Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di un termine che viene utilizzato per indicare una categoria precisa di persone, in maniera dispregiativa. Il termine in questione è ricchione. Con il termine ricchione si indicano gli omosessuali, penso che sia una cosa abbastanza acclarata. Da cosa deriva però questo termine? Ha più possibili etimi. Vi parlerò solo dei due più probabili, almeno per quelli napoletani. Poi c'è anche una possibilità di etimo veneta, ma quello è per il termine recion, non per il ricchione. Anticamente si credeva, ed è una cosa poi dimostrata, che se un soggetto adulto maschio contraesse la malattia chiamata degli orecchioni, la parotite epidemica, ci fosse una possibilità che diventasse sterile. Come veniva detto alle donne, né buona, perché deve essere buono solo a procreare nella cultura contadina praticamente. E quindi da qua orecchioni, ricchione. Il secondo etimo invece vede coinvolti i conquistadores spagnoli che arrivarono a Napoli dopo aver visitato le terre lontane degli Incas. E loro raccontavano che i giovani nobili, per poter esercitare il potere, per far allontanare da sé le problematiche della virilità, venivano ibirati e le loro orecchie venivano deformate con questi orecchini che ne dilatavano enormemente i lobi. Questo è orecchione. A questo è legato anche un altro modo di dire per indicare una persona omosessuale a Napoli, relativo al fatto che queste persone sopra i lobi delle orecchie veniva messa sopra della polvere d'oro. Infatti quando si parla di una persona davanti a un'altra persona per indicare un omosessuale, a Napoli si dice che te na povero in coppe e orecchie, ha la polvere sulle orecchie, e questo deriva proprio da questa etimologia, da questo contesto dei conquistadores e degli Inca. Una spiegazione diversa è il recion veneto, ma quella la rimando a qualcun altro, io parlo del napoletano. Detto questo io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e come si dice sempre a Napoli, ci vedremo!